Io amo il calcio perché, anche se implica tanti sacrifici, per me è la mia passione, quindi quando gioco mi mette tanta nascita. Amo questo sport perché dopo allenamenti faticosi posso farmi due ettini di pasta senza sentirmi in colpa. Amo questo sport perché permette di far uscire ragazzi in mare in tutti. Mi amo calcio per la mia zona che mi dà in campo e fuori dal campo. Amo il calcio perché è divertimento. Io amo il calcio perché mi ha dato la possibilità di conoscere persone dalle culture differenti. Amo il calcio perché è libertà. Amo il calcio perché mi ha fatto conoscere alcune delle persone più importanti della mia vita. Amo il calcio perché è passione. Amo il calcio per l'attimo prima del gol. Amo il calcio perché è la mia vita. Amo il calcio perché mi sento parte di una seconda famiglia. Amo il calcio perché nonostante tutto non mi ha mai fatto mollare. Amo il calcio perché mi piace. Amo il calcio perché per me squadra è sinonimo di gruppo e unione. Amo il calcio perché quando mi spiego con i miei teammates sono felice. Amo il calcio perché è tutto per me. Io amo Napoli. Amo Napoli perché è sta senza pensieri. La loro filosofia di vita. Sono persone super calorose. Ti riempiono il cuore dal primo momento che le vedi. Ti danno tanto e ti colgono subito in famiglia. Napoli è piena di colori e per questo mi sono innamorata. E la prima polpetta al sugo che ho mangiato mi ha riempito il cuore. Per questo amo Napoli. Amo Napoli perché i napoletani hanno la capacità di farti sentire a casa anche se in realtà a casa non sei. Mi sono innamorata di Napoli fin da subito per i suoi panorami, per la sua gente, ma soprattutto proprio qui sul lungomare grazie ai suoi tramonti. Amo Napoli perché è una continua scoperta, è una contraddizione continua e questa cosa mi affascina incredibilmente. Io amo Napoli per la vita perché anche nei giorni tristi ti rende felice semplicemente girando per la città, incontri sicuramente qualcuno che con una battuta ti tira su e ti fa affrontare al meglio la giornata. Nei momenti tristi io vengo qui sul lungomare e guardo il Vesuvio e semplicemente guardarlo mi dà allegra. Perché come dice Edoardo De Filippo, Napoli è in un teatro aperto dove la gente senza concerto scende per strada e sta per le città. Noi amiamo Napoli, noi amiamo il calcio.